Buongiorno, le principali notizie. Ciclone Harry a Santa Teresa di Riva nel Messinese, sprofonda a lungomare e un'auto che non doveva transitare finisce nella voragine. Ferito un anziano che era alla guida. Il capo della Protezione Civile Cocina chiede al sindaco lo denunci. Mezza Sicilia sott'acqua al lungomare di Catania, devastato dal vento e dalle mareggiate con onde alte fino a 10 metri. Atmosfera spettrale in città, chiusi uffici, scuole, negozi, cinema e musei. E situazione difficile anche nel siracusano, con danni per le forti raffiche di vento. Il fiume Anapo a rischio esondazione, il lungomare a Ortigia chiuso al traffico. Bufera di neve sull'Etna, famiglia di turisti svizzeri salvata dagli uomini del soccorso alpino della Guardia di Finanza, con loro anche una bimba di 4 anni. Rapine violente a Palermo, 2 giovani arrestati da polizia e carabinieri. Nelle immagini rapinatori aggrediscono con pugni al volto e minacciano con una pistola un uomo per rubargli 40.000 euro. Ad Agrigento, denunciato un impiegato comunale di Naro che con un'autobotte prelevava acqua da una fontana pubblica per rivenderla a un'abitazione privata. Calcio, sabato il Palermo proverà a fare i punti pesanti anche in trasferta al Braglia, c'è il Modena. Intanto il direttore sportivo Osti lavora per rinforzare l'attacco. Giorno di riposo per il Catania che ha all'orizzonte la partita del Colcosenza. Domenica al Massimino, società rossa-azzurra attiva sul mercato, si cercano un difensore e un centrocampista. Eccoci, benvenute e benvenuti. E dunque a Santa Teresa di Riva nel Messinese, in primo piano ovviamente il maltempo, sprofonda il lungomare e un'auto che lì non doveva transitare finisce nella voragine. Ferito l'anziano che era alla guida e il capo della Protezione Civile Cocina dice al sindaco di Messina lo denunci. Francesco Triolo. Forza del mare e del vento del ciclone Harry sta creando danni e disagi soprattutto nella zona ionica della provincia di Messina. La situazione è più grave a Santa Teresa di Riva, dove sul lungomare è crollato l'asfalto nello stesso punto dello scorso anno. Un'auto con a bordo un anziano che aveva imboccato il lungomare nonostante fosse interdetto è finito dentro la grossa voragine. Difficoltà anche per i soccorsi. L'ambulanza del 118 di Santa Teresa è stata investita da un'onda anomala mentre raggiungeva il luogo ed è stata pesantemente danneggiata, quindi è intervenuta Croce Rossa di Roccalumera che ha portato l'uomo all'ospedale di Taormina con evidenti ferite alle gambe. Ma sull'episodio ha tuonato il capo dipartimento della Protezione Civile della regione, Salvo Cocina. Ecco le conseguenze di un comportamento personale imprudente, ha postato su Facebook invitando il sindaco a denunciare la persona per le violazioni commesse. Situazione di difficoltà simile si registra anche nei comuni vicini come Furci, Roccalumera, dove è stato chiuso il lungomare. Stiamo cercando di presidiare il più possibile perché c'è sempre qualche stolto che non rispetta le regole, che vuole fare di testa sua, fa finta che non ci sono i divieti, fa finta che non ci sono segnalazioni, fa finta che non ci sono chi di competenza a presidiare i vari. Lungomare chiuso anche a Giardini Naxos, dove le onde sono molto alte. A Mazzeo sono state portate via dal mare le barriere di sabbia che erano state messe a protezione degli stabilimenti. Questa la situazione di stamattina all'Isola Bella di Taormina. Alle Eolie non si registrano particolari danni, anche se i collegamenti marittimi al momento sono stati completamente interrotti e nessuna isola è stata collegata. Allagamenti si registrano anche a Nede e lungo la zona portuale di Sottomonastero a Lipari. A Messina invece ancora questa mattina non si sono registrati moti ondosi tali da creare difficoltà. Dal COC fanno sapere che l'ondata di maltempo sul capoluogo dovrebbe arrivare in serata. Intanto sono stati fatti evacuare 32 ospiti di un RSA Giampilieri e sono stati attivati presidi delle forze dell'ordine nella zona sud della città. E lo sentivate nella morsa di Harry, mezza Sicilia sott'acqua, il lungomare di Catania devastato dal vento e dalle mareggiate con onde alte anche 10 metri e dunque anche un'atmosfera spettrale in città, chiusi uffici, scuole, negozi, cinema e musei, rinviata anche la Ida al Bellini. Tonino De Mana. Il rumore delle onde che si infrangono sulla scogliera, le folate di vento con punte di quasi 100 km/h, la pioggia a tratti intensa e comunque costante. Catania fa i conti con la forza distruttrice della natura investita da un'eccezionale ondata di maltempo che raggiungerà il picco nelle prossime ore. Il ciclone Harry staziona sulla fascia orientale dell'isola e si prende la scena. E il mare, l'osservato speciale, con onde alte anche 10 metri. Qui siamo in Piazza Europa. Queste invece
Le immagini nel borgo di San Giovanni di Cuti, poco più sopra la devastazione del lungomare con alberi divelti, bidoni della spazzatura sparsi qua e là e gli arredi devastati di Catania Spazio Sport in piazza Battiato. Atmosfera spettrale e città deserta con scuole, parchi, musei, cimiteri, attività commerciali chiusi, immagini che a molti hanno ricordato il lockdown del Covid. Numerosi gli eventi annullati o posticipati, rinviata a venerdì la prima della Ida al Teatro Bellini, situazione mai verificata negli ultimi decenni, come conferma il sindaco Trantino intervenuto in diretta a Buongiorno Sicilia. Uno scenario assolutamente inedito per la città di Catania negli ultimi decenni e comunque noi credo che stiamo potendo intervenire prontamente, ma solo perché la cittadinanza sta collaborando attivamente, e questo è quello che abbiamo sempre detto. Lungomare di Catania interdetto al traffico e presidiato dalle forze dell'ordine, analogo provvedimento ad Aci Castello, dove il mare in burrasca ha reso suggestivo un panorama già di per sé unico, reso incantevole dalla fortezza medievale e dai faraglioni di Aci Trezza. E per il maltempo un peschereccio affonda al porto di Catania, ore di preoccupazione anche per gli armatori al porticciolo di Ognina. Interventi fai da te per proteggere le barche e la denuncia degli armatori. Siamo stanchi di fare la conta dei danni. Lorena Dolci. È colato a picco lentamente sotto i colpi di onde sempre più alte. Eccolo il peschereccio affondato al porto di Catania. L'avevano portato da Siracusa per proteggerlo, ma non ha retto già alle prime mareggiate. Non si sentono al sicuro neanche gli altri armatori. Qual è la sua barca? La barca è quella là, Motopesca Valeria, se la vede, però a causa del maltempo siamo qua. Perché non sappiamo se rompe una cima o una cosa possiamo causare danni sia a noi sia alle altre barche che sono vicino. Quante famiglie vivono con questo peschereccio? Abbiamo due, un peschereccio abbiamo 7 famiglie e un altro 9 famiglie. Da anni la Federazione Armatori Siciliani segnala l'insicurezza del porto, l'inadeguata manutenzione di fondali e banchine. Rischi per barche e uomini che si ripropongono anche al porticciolo di Ognina. Proprio in questo momento si è rotta la fune di questa barchetta, una barchetta dilettanti che adesso è qui alla deriva nel porticciolo di Ognina. Sono ore di ansia queste. Sono ore di ansia, una nottata che è ansia, che siamo stati tutta la nottata qua a guardare le barche direttamente. C'è poi chi corre ai ripari con interventi fai da te. Ieri abbiamo assistito a alcune persone che hanno le concessioni demaniali che hanno buttato dei grossi massi di cemento armato, come dire, per proteggere le barche dei privati, mentre noi pescatori e armatori siamo a forte rischio che se buttiamo una pietra veniamo denunciati. Ogni anno siamo stufi di fare la conta dei danni. E come si garantisce la sicurezza? La sicurezza si garantisce mettendo dei flangi frutti e cercando di mettere opere che possono garantire la sicurezza. Con le barche per ora tirate a secco, i lupi di mare continuano a scrutare un cielo minaccioso. In questo momento c'è il levante, ma più tardi, fino alle 4 del mattino, ci sarà dal scirocco e il levante messi insieme e dunque sarà una tempesta. Situazione difficile anche nel Siracusano, con danni per le forti raffiche di vento. Il fiume Anapo a rischio esondazione, lungomare di Ortigia chiuso al traffico. La protezione civile è impegnata già dalla scorsa notte. Francesco Aloi. Nella sala operativa della Protezione Civile si monitora la situazione. Dai di comunicazione in merito alle problematiche sul Belvedere San Giacomo e lungomare di Ortigia? Sì, Fortuna, abbiamo fatto numerosissimi passaggi in tutto il periplo, non ci sono assolutamente condizioni di criticità. Le radio sono accese, in collegamento con le squadre che perlustrano il territorio. Noi ne seguiamo una. In strada non c'è quasi nessuno, segno che tra i siracusani c'è prudenza. L'allerta rossa fa paura, è fondamentale evitare gli spostamenti. Il vento è fortissimo, lo vedete e lo sentite sicuramente alle nostre spalle. Le acque del Porto Grande già scure perché sta arrivando tanto fango dai fiumi. E davvero la situazione è critica ma sempre sotto controllo. Una delle cartoline di ieri è questa: Ortigia resa quasi invisibile. In linea di massima comunque la viabilità in provincia sembra reggere. Sembra che sia tutto a posto, a parte una barca che abbiamo riscontrato nel Porto Grande di Siracusa, ancorata ma in pericolo.
Tra gli osservati speciali ci sono anche i fiumi, l'Anapo è a rischio esondazione e poi qualche corso d'acqua che invece già ha straripato. Questo tratto del lungomare di Ortigia è stato chiuso. Le onde arrivano fin sulla strada, anche se, nonostante tutto, c'è sempre chi sfida la sorte per un selfie. Ieri abbiamo fatto allontanare dai vigili urbani diverse persone davanti il mare a fotografare, a fare video, a fare selfie. Bufera di neve sull'Etna, soccorsa una famiglia di turisti svizzeri bloccati in auto, a bordo anche una bambina di 4 anni, avevano un principio di assideramento. Luca Ciliberti. A nulla sono valsi gli avvisi e le allerte diramati in questi giorni da Protezione Civile, comuni e da tutti gli organi competenti alla sicurezza. Ieri sera infatti i militari della stazione di soccorso alpino della Guardia di Finanza di Nicolosi sono intervenuti per prestare soccorso e trarre in salvo una famiglia di turisti svizzeri sorpresa da una violenta bufera di neve sull'Etna, mentre vicino ai crateri silvestri si stavano recando in un albergo del rifugio Sapienza. L'allarme è stato dato dal titolare della struttura ricettiva intorno alle 19:30, subito dopo essere stato contattato dai propri clienti per segnalare che la loro auto era rimasta bloccata sulla strada a causa della neve. Accorsi sul posto con il loro fuoristrada, i militari delle Fiamme Gialle hanno dovuto raggiungere a piedi i turisti svizzeri perché la strada era ricoperta da 1,5 metri di neve e non consentiva ai mezzi di proseguire. I finanzieri hanno trovato la famiglia, 3 persone e una bambina di 4 anni, visibilmente impauriti e con iniziali segni di ipotermia, ma nessuna urgenza sanitaria. Tutti sono stati dapprima protetti con cappotti e coperte adeguate e successivamente condotti a piedi ai mezzi fuori strada e ancora in albergo. Le operazioni di soccorso sono state condotte in costante contatto con la Prefettura di Catania e con i componenti del Centro Coordinamento Soccorsi attivato per il coordinamento delle attività di prevenzione e soccorso connesse alle condizioni di rischio meteo idrogeologico che stanno interessando tutta la provincia di Catania. E il maltempo ovviamente provoca anche disservizi, soprattutto per gli spostamenti all'interno dei centri urbani. Noi siamo stati a Catania, ci dice tutto Roberta Lunghi. Dovrebbe chiamare però gentilmente a una decina di minuti prima rispetto all'orario al quale avrebbe bisogno del taxi, perché purtroppo essendo c'è l'allertamento oggi non prenotiamo. Prenotare un taxi a un preciso orario a Catania dunque non si può, tutta colpa del possibile rinforzarsi del ciclone Harry in una città che dalla tarda serata di ieri ha assunto un aspetto spettrale. Il trasporto è affidato all'uso cauto delle auto personali. Le immagini della circonvallazione di Catania in orario normalmente congestionato sono l'emblema di un traffico cittadino bloccato dal timore del ciclone. Qualche disagio anche per i bus AMTS, chiuso il parcheggio Borsellino e dirottate alcune linee con la sospensione delle circolari 438 e D a causa dell'interdizione della zona costiera della città. Disagi anche nei collegamenti tra le province dell'isola per chi vuole viaggiare in treno. Sulla linea Messina-Catania-Siracusa è stata disposta una riduzione. Risultano cancellati i treni sulle tratte brevi, mentre sono confermati i collegamenti diretti tra i capoluoghi. Sulla linea Lentini-Caltagirone la circolazione ferroviaria è stata completamente sospesa. Il servizio è garantito attraverso autobus sostitutivi, attivati per limitare i disagi ai viaggiatori. Per fronteggiare le criticità sono stati predisposti mezzi su gomma nelle principali città interessati. 2 autobus a Catania, 3 a Messina, 2 a Siracusa. Sul fronte aeroporto, da ieri, inevitabili ritardi si sono registrati al Vincenzo Bellini su partenze e arrivi, in considerazione dell'apertura del solo Terminal A. Decisamente al riparo da qualsiasi effetto del ciclone è il trasporto in metro, dove tutto è regolare. E dunque il rinforzarsi dei fenomeni del ciclone Harry sono previsti proprio nelle prossime ore, così dalle previsioni dell'esperto meteo Daniele Ingemi che abbiamo sentito. La fase più intensa di questa ondata di maltempo che sta interessando la Sicilia si vedrà proprio nel corso delle prossime ore, quando sia il vento che la mareggiata raggiungeranno la massima intensità. Ma massima attenzione bisognerà fare alle aree costiere, poiché arriveranno delle onde molto alte, onde veramente imponenti, si stima altezze di 6-7 metri. In questo momento ad esempio la boa di Catania registra un'onda significativa di 5 metri e una massima altezza che ha raggiunto quasi 9 metri al largo in mare aperto. Nel corso della serata e della notte attenzione anche all'intensificazione delle piogge, soprattutto sulle aree più interne degli iblei,
e arriveranno poi da sud, dal canale di Sicilia, anche dei temporali organizzati che pian piano risaliranno l'isola causando dei fenomeni localmente intensi. E altre notizie e approfondimenti sulle condizioni meteo, sui danni causati dal maltempo, sul peggioramento atteso appunto tra qualche ora. Continueremo a parlare dopo il telegiornale. Al focus delle 14.30 ospiti di Adelaide Barbagallo, Salvo Cocina, che è il direttore della Protezione Civile Regionale, l'assessore ai servizi sociali di Catania, Serena Spoto, Luigi Pasotti, responsabile del SIAS, e poi ancora Fabio Michalizzi dell'Associazione Armatori. Appuntamento dunque alle 14.30 su Telecolor in streaming sull'app Sicilia Web. I vostri messaggi al 342 74 55 005. Breve pausa e poi andremo a Palermo perché si verificano sempre più rapine violente. A Palermo, dove si verificano sempre più casi di rapine violente. Sentiamo Desiree Ferlito. Almeno 2 i colpi messi a segno, accomunati da una spropositata violenza. 2 gli arresti eseguiti dalla polizia e dai carabinieri di Palermo con l'accusa di rapina aggravata, furto d'auto e lesioni personali. Il video, che documenta una delle rapine messe a segno, ha permesso di identificare il responsabile, un 19enne e un 20enne che a bordo di un motorino seguono per diversi chilometri una Nissan Micra grigia. A bordo una donna che, dopo aver parcheggiato, è ferma davanti al portone della sua abitazione intenta ad aprirlo. L'uomo si avvicina e con inaudita violenza strattoma la donna strappandole la borsa. In un secondo episodio simile per le modalità, la vittima, titolare di una comunità alloggio, è stata bloccata mentre rientrava a casa a Capaci dal giovane di 19 anni e da 2 complici ancora ricercati. Sotto la minaccia di una pistola l'uomo è stato picchiato dentro l'ascensore e poi costretto ad aprire la porta di casa, rubando 40.000 euro. I carabinieri hanno attribuito sempre al 19enne anche un furto di vettura avvenuto a Carini. A incastrare i rapinatori una quasi sfrontata e sospetta imprudenza, mostrata sotto l'occhio delle telecamere davanti al commissariato di polizia durante il pedinamento della vettura con la vittima designata. Attraverso la targa del motoveicolo, gli agenti della polizia sono così giunti a un pregiudicato di Carini di 19 anni, poi immortalato anche nei pressi dell'abitazione dell'anziana donna vittima della rapina. Adesso a Patti nel Messinese la Guardia di Finanza ha scoperto un sistema con cui una ditta individuale, una società di capitali intestati a una cittadina cinese, riuscivano a occultare incenti ricavi non dichiarandoli al fisco. Singolare lo stratagemma, ci dice tutto Simona Mazzone. Che gli orientali siano maestri nel copiare dall'originale non è una leggenda metropolitana. Questa volta la riproduzione non è andata a buon fine a una cittadina cinese che, per frodare il fisco nella sua attività di commercio al dettaglio, emetteva scontrini falsi, ma stampati con grossolani errori ortografici e privi delle informazioni previste dalla normativa fiscale. I finanzieri di Patti nel Messinese hanno scoperto così un articolato sistema grazie al quale una ditta individuale e una società di capitali riuscivano a occultare ingenti ricavi non dichiarandoli al fisco. Con quegli scontrini falsi realizzati in modo così grottesco, le società in questione riuscivano a tenere traccia degli incassi giornalieri, omettendo però di comunicare ai sistemi dell'Agenzia delle Entrate una considerevole parte dei ricavi complessivi. Infatti è stato accertato che per quasi tutte le transazioni che avvenivano in contanti in negozio non è stata fatta alcuna comunicazione al fisco. Oltre 8 milioni di euro di ricavi non dichiarati e circa 50.000 scontrini fiscali non trasmessi in via telematica, da cui è conseguito il mancato pagamento di imposte per circa 4.600.000 euro. Denunciata l'amministratrice delle società ed eseguito un sequestro preventivo di beni mobili, immobili e liquidità del valore pari alla cifra evasa. Acqua pubblica trasformata in affare privato. I carabinieri hanno denunciato un impiegato comunale di Naro, siamo nell'Agrigentino, che con un'autobotte prelevava acqua da una fontana pubblica per poi rivenderla a un'abitazione privata. Davide Sardo.
Rubava acqua pubblica per rivenderla ai privati. I carabinieri di Camastra, nell'Agrigentino, hanno denunciato un uomo di 61 anni, impiegato del comune di Naro, sorpreso mentre prelevava indebitamente acqua da una fontana destinata al pubblico servizio. L'uomo è stato bloccato in via Petruzzella, a Camastra, alla guida di un autocarro allestito ad autobotte. Secondo le indagini, l'acqua veniva poi consegnata in un'abitazione privata di via Colapuma a Naro, dietro pagamento in denaro. Dagli accertamenti è emerso anche che il 61enne risultava assente ingiustificatamente dagli uffici comunali. I carabinieri di Camastra, con il supporto dei colleghi di Naro, lo hanno denunciato alla procura di Agrigento per furto aggravato, esercizio abusivo di professione e frode in commercio. Il mezzo utilizzato per l'attività illecita è stato sequestrato. Durante le operazioni è intervenuto anche personale dell'azienda sanitaria provinciale Agrigento, che ha effettuato il campionamento dell'acqua per verificarne la salubrità. Una breve pausa alla pagina dello sport, poi con il calcio per Palermo e Catania. Eccoci al calcio, il Palermo ha nella difesa il suo punto di forza. Nelle ultime 5 gare casalinghe i rosanero non hanno mai subito gol e intanto il DS Osti lavora per rinforzare l'attacco. Marco Gullà. Al Barbera non si passa. Il Palermo ha vinto le ultime 5 partite casalinghe, ma il dato da sottolineare è che in queste ultime 5 gare, l'ultima quella di domenica contro lo Spezia, i siciliani non hanno subito gol. 5 clean sheet. La porta, difesa da Joronen, è inviolata dallo 0-3 contro il Monza di fine ottobre, dopo il gol di Azzi, arrivato all'ultima azione. Nessun avversario quindi è più riuscito a segnare. Pescara, Carrarese, Sampdoria, Padova e Spezia si sono tutti arrese. E sabato i rosanero proveranno anche a fare punti pesanti in trasferta. Al Braia c'è il Modena. Mercato. Tramoni continua a essere il primo obiettivo del Palermo per rinforzare l'attacco dopo l'addio di Brunori. Jonsen rappresenta un'alternativa sempre valida, ma le difficoltà legate alle piste principali stanno spingendo il direttore sportivo Osti ad ampliare il raggio d'azione. In questo contesto si inserisce l'interesse per Dani Mota, attaccante classe 1998 di proprietà del Monza. Il club brianzolo però non vorrebbe rinforzare una diretta concorrente come il Palermo per la Serie A. Saranno giorni intensi. Il direttore sportivo Osti lavora anche alla cessione di Diakité, ormai fuori dai radar di Pippo Inzaghi. Giorno di riposo per il Catania, che ha all'orizzonte la partita col Cosenza domenica al Massimino. Società rossazzurra attiva sul mercato, si cercano un difensore e un centrocampista. Francesco Triolo. L'allenamento ieri a Bari prima del rientro in città nel pomeriggio, oggi giornata di riposo per il Catania, che così evita anche i disagi legati al ciclone Harry. Domenica al Massimino arriva il Cosenza, che dopo una buona striscia di risultati alla fine del girone d'andata ha iniziato male il ritorno e nell'ultimo turno ha perso in casa il derby contro il Crotone. Catania concentrato sul campo ma attivo anche sul mercato. Ufficializzati gli ingaggi di Bruzzaniti e Ponzi, Mirko Miceli si unirà al gruppo domani alla ripresa degli allenamenti. Ma il Catania, come confermato dallo stesso Toscano, cerca un altro difensore centrale e un centrocampista. Per sopperire alla lacuna causata dall'infortunio di Di Gennaro, la società rossazzurra ha sondato il 34enne Michele Rigione dell'Avellino, che vorrebbe un contratto pluriennale, e il 26enne Riccardo Carnielutti del Crotone, per il quale i calabresi chiedono troppo. A centrocampo resta in piedi la pista Vallocchia della Ternana, ma la dirigenza ha lavorato un colpo a sorpresa, rimasto fuori dalle indiscrezioni. Intanto, per motivi di ordine pubblico, a prescindere dal futuro del club Granata, Catania Trapani, in programma il 6 febbraio, potrebbe slittare per evitare l'eccessiva vicinanza con le celebrazioni in onore di Sant'Agata. È tutto, la prossima edizione alle 19. Grazie per l'ascolto e buon pomeriggio.